Oh. Ah, ti ho ucciso! Fai veramente schifo! Scandaloso! Un altro ucciso! Scandalous player! I like. Allora. Ma gioca col controller sul telefono o proprio con le dita? Serio? Minchia. Cosa fai? Clown, sei un clown, sai. Cosa fa? Che te col signore Gotti col pantone sotti. E Nico! No, pa, ma io sto insultando i bimbi down. No, non i bimbi down in generale. Sti qua che mi insultano in inglese. Cioè no, io li insulto perché sono scarsi. Eh? In verità se scriviamo pagliaccio su YouTube viene fuori Faid. No, i miei compagni di classe. Faid Youssef. E niente, non sento più l'audio. We are buffed. I'm a best player in the server. Return in the lobby. Return to lobby. Come on, come on. Sette kill in una partita, non è ancora finito. E la vince con 1000 kill. Tamir. Niente, ma ho ucciso il più bot del mondo. לא, אני סתם רוצה להתחבא וכל שנייה הורגים אותי. רוצה לשחק לי Ammonta. אה? One more time. One more